buonasera, tutto a posto? Venite sempre io non penso a te su, non si ma canzone ma tu pensi solamente a chiudere tutti bello caro, non è mai più bello che te. Che si fa un latte, un biberò e biscottine inzuppati la plasma, non bravo, come sei? Come la coppicozza vicino con latte e biscotti? La coppicozza? A lui che 7 mesi ci ha tirato pure i cozzi. È normale. Ma si è asciutto fuori che la capa, è stato inguaiato proprio. No, è che non me l'hanno consegnato il signor K? È che l'ha il signore? Chi te l'ha consigliato? Il signor K, oi? Ci sei lo che fa? Ma chi la conosce qui? Ah, non me la conosce, ci sei lui. Ma che state lì sei? Ma chi sei tu? Ma chi c'hai tu la mamma? Che ne so, la mamma. Mamma! E chi è mamma? Rosella! Rosella, come c'è Rosella? Ma è navega 3 mesi, Vabbè, ma non dobbiamo arrestare Rosella, ma come hanno creature sono nei cozzi, ma come sta Me ammazziando? l'hanno consegnato loro! Ma no, avete capito qualcosa di sbagliato, non può essere proprio come così. Quello me l'hanno consegnato con me, io mi ricordino. E che hanno detto? Che vi hanno Mi hanno consigliato? detto, le cozze fanno bene, sia ai grandi che ai bambini. E che c'è? No, i bambini non hanno potuto mai dicere. Ai ragazzi fanno bene, a 15 anni, 16 anni, agli adulti come noi, ma non hanno bambini di 7 mesi, ma che stanno pazziando. Ringraziate a te che vi è andata bene così, poteva succedere pure peggio. Mi cominciamo a dire che cose non fanno bene al liceo. Vabbè, dipende. Vabbè, loro per Alimento vendere... come alimento. Come alimento, esatto. Ma pure... signore Lauro, pure chi? Cuzzaca, pure tu si stai, le inguaiate. ma che succede? Ma che succede? Grazie a tu Padre Eterno sei andata bene così, ma poteva succedere peggio. E mo che pezza fa pure, Scusa, ti ha fatto mo? Ma no, è fissato. pure a chi lato, a te che t'ha fa mo? E come fa chi? Picca solamente, come fa? Mannaggia la miseria perché non vengono un vicino. Come non ti hanno vicino, ho creato ieri. Sono la cazza madre. Adesso la cosa ma chi si fa con un ubriaco che la sera ha persa la capa e poi ha capito l'errore che ha fatto e se ne è chiuso sicuramente. No, io stavo spiegando alla signora che non saranno i cozze che rovinano un bambino di 7 mesi. No. Poi non mi posso da parate, non mi preoccupa, si pubblica che non si viene alla credo, ci prendiamo la prossima volta. Guarda che tu hai pigliato uno penato. No, non ci pigliata uno per nato, ci minuti. Siete voi o il signor Lauri? Ma chi signore? Come signore c'è stato? Ah, poi porti rispetto perché è più grosso di me. Hai capito? Vabbè, ma insomma che mi famo? Che è successo? Ma è successo? No, perché mi hanno chiesto scusa e poi no, Non fa la vita come con rispetto non mi chiamo zio, no, non fa di guaglione. No, non mi preoccupare. Ma che cazzo siete male? Ma gli dà pensare, vabbè, da parecchio. Allora ci una prossima settimana, non mi preoccupare. Pure a te, Rosso, non ti preoccupare, una prossima settimana. Ma vieni sempre tu solo, vieni? No, vengo accompagnato. Ah, vabbè, mettete cavolo, Cicero. Vabbè, vatte, andiamo. Poi, buonanotte. Va, buonanotte, va. Ma che poi, che sto ogni settimana viene e sempre sente lo studio da manè. Ma Giuditta, questa è una donna che se la porta lo scasso, non sa la piena. Me l'ha detto già prima, ve l'ho premesso, è vero? Vabbè, scusate l'intrusione, scusate, che volete fare? Se volete ascoltare qualche brano, melodie, se volete cantare melodie. Ma lo vedono un po' che... Uno si guarda, non vuole... No, è così. Vabbè, austero. Allora, signore, se io, cavolo, come stai andando? Non ci dai, quello si gira in spalla, che buono. Aspetta, Cicero! Ma rovina
una statistica. Poi tremendo, poi la metterà sotto.